Sì, benedetto, Signore Dio di Israele, nostro Padre, ora e sempre. Tua, Signore, è la grandezza, la potenza, la gloria, lo splendore e la maestà, perché tutto nei cieli e sulla terra è Tuo, Signore, Tuo è il Regno. Tu ti innalzi sovrano su ogni cosa, da Te provengono la ricchezza e la gloria, Tu domini tutto, nella Tua mano c'è forza e potenza, da Te dipende il fare ogni cosa grande e forte. Ora, nostro Dio, noi Ti ringraziamo e lodiamo il Tuo nome glorioso. Grazie a tutti.